zona bella stretta zona bella stretta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sembra di sì. Vediamo senza spostare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, ho messo il piede lì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, l'hai tenuta bene anche dopo il tronco. Se è rimasto lì... L'ho ruota davanti. L'ho pensato perché... è bravo a stare in equilibrio. E' bravo. E' bravo a stare in equilibrio. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.